Ecco, anche qui un po' di prefazione è necessaria Voglio dire proprio Una di quelle prefazioni letterali Scoppiò a ridere Ivan E poi già che un po' d'autore sono io Vedi, l'azione del mio poema Si svolge nel XVI secolo E a quei tempi Tu del resto lo saprai già dagli anni di scuola A quei tempi c'era appunto l'abitudine Delle produzioni poetiche Di portare sulla terra le potenze celesti Di Dante non parlo neppure In Francia i clerics dei tribunali E perfino i frati per i conventi Davano vere e proprie rappresentazioni Nelle quali mettevano in scena la Madonna Gli angeli, i santi, Cristo e addirittura Dio C'era allora in tutto questo Una grande ingenuità Il Notre Dame de Paris di Victor Hugo Per onorare la nascita del delfino A Parigi, sotto Luigi XI Nella sala del municipio Viene data un edificante e gratuita rappresentazione popolare Dal titolo Le Bon Jugement de la Très Sainte et Gracieuse Vierge Marie In cui quest'ultima appare in persona E pronuncia il suo Bon Jugement Da noi a Mosca Nell'epoca anteriore a Pietro il Grande Rappresentazioni drammatiche dello stesso genere Ispirate soprattutto all'Antico Testamento Si davano pure di quando in quando E contemporaneamente giravano Per le mani di tutti Una quantità di racconti e diversi In cui agivano all'occorrenza Santi, angeli E tutte le potenze del cielo Nei nostri monasteri ci si occupava parimenti Di tradurre, di trascrivere E anche di comporre si fatti i poemi E questo perfino sotto la dominazione Dei tartari C'è per esempio il poemetto D'un monaco Del greco indubbiamente Viaggio della Madonna fra le pene Con certe scene E un ardimento da non restare indietro a Dante La Madonna visita l'inferno E a condurla fra le pene È l'arcangelo Michele Essa vede i peccatori e i loro tormenti Figura tra l'altro Un'interessantissima schiera di peccatori In un lago ardente Color fra questi Che si immergono nel lago In modo da non poterne più tornare fuori Costoro ormai Il Dio se li scorda Espressione di profondità E forza straordinarie Ed ecco Commossa e piangente La Madonna cadere in ginocchio Dinanzi al trono di Dio E chieder pietà Per quanti stanno all'inferno E per tutti quelli che essa ha veduti là Senza distinzioni Il suo colloquio con Dio È di enorme interesse Essa supplica Non recede E quando Dio le accenna Ai chiodi che trafiggono le mani E i piedi del figliuolo suo E le domanda Come potrai perdonare A quelli che ti hanno torturato Essa ordina a tutti i santi A tutti i martiri A tutti gli angeli Di prostrarsi insieme con lei E di pregare Affinché si abbia pietà di tutti Senza discriminazioni Alla fine Essa impetra da Dio Che le pene rimangano sospese Ogni anno Dal venerdì santo Al giorno della Santissima Trinità E allora Subito i peccatori dall'inferno Ringraziano il Signore E osannano a Lui Giusto sei Tu O Signore Che così decretasti Ebbene Ecco Anche il mio poemetto Sarebbe stato sul genere di questi Se fosse uscito in quell'epoca Vi appare in scena Lui Benché poi Lui Non dica parole in tutto il poema E non faccia che apparire E passare oltre Sono già passati quindici secoli Dal momento che Lui Diede promessa di venire nel suo regno Quindici secoli Da quando il suo profeta Scrisse Come annunciò Lui stesso Mentre era su questa terra Ma l'umanità lo aspettò Con fede sempre uguale E con sempre uguale tenerezza Oh Anzi con fede ancora più grande Già che quindici secoli Sono già trascorsi dal tempo E fu sospeso all'uomo Ogni impegno celeste Credi a ciò che dice il cuore Non più pegni A noi Dai cieli E così unica e sola Era stata la fede In ciò che dice il cuore Certo c'erano allora Anche molti miracoli C'erano santi I quali operavano Guarigioni miracolose A certi uomini pi Secondo i loro biografi Scendeva in persona La regina dei cieli Ma il diavolo non sonnecchia E fra gli umani Era già nato il dubbio Sulla vera città Di codesti miracoli Appunto allora Era apparsa Nel nord In Germania Una nuova Tremenda eresia Un'enorme stella Simile a una fiaccola Cioè alla chiesa Cadde Sulle sorgenti Delle acque Ed esse Divennero Amare Queste eresie Cominciarono a rinnegare In modo blasfemo I miracoli Ma tanto più ardente Era la fede In chi rimaneva credente Le lacrime degli uomini Salivano a lui Come sempre Lui Aspettavano Lui amavano In lui speravano Come da sempre Ed ecco Da tanti secoli ormai L'umanità pregava con fede e compassione Signore Dio Manifestati a noi Da tanti secoli Alzava a lui il suo grido Ed egli Nella sua pietà infinita Fu colto dal desiderio Di scendere ai supplicanti Anche prima Era avvenuto Che egli scendesse E facesse visita A qualcuno dei giusti Dei martiri O dei santi eremiti Sulla terra Secondo sta scritto Nelle loro vite Fra tutti Tiutchef Che aveva Una fede profonda Nella verità Delle sue parole Proclamò che Sotto la grave Sua croce Gemendo In lungo In largo O mia terra natale Il re dei cieli A rozzo schiavo E' passato su te Benedicendo Che senza fallo Sia così avvenuto E' quel che ti dirò Ed ecco dunque Che egli fu colto Dal desiderio Di manifestarsi Almeno un istante Al popolo Al popolo angariato Sofferente Pieno di turpi Peccati Ma insieme Di fanciullesco amore Per lui L'azione del mio poema Si svolge in Spagna A Siviglia All'epoca più tremenda Dell'inquisizione Allorché in gloria di Dio S'accendevano quotidianamente In quei paesi I roghi E In auto da fei grandiosissimi Gli eretici Ardevan Vilissimi O Non fu questa Si intende Quella discesa In cui egli si manifesterà Secondo la sua promessa Alla fine dei tempi In tutta la gloria celeste E avverrà di repente Come il lampo Che risplende Da oriente Fino a occidente No Aveva preso Il desiderio Di visitare Almeno per un istante I suoi figli E' proprio là Dove stavano Crepitando i roghi Degli eretici Grazie alla sua Infinita pietà Egli passa ancora Una volta fra gli uomini In quella stessa Forma umana In cui sarà girato Fra loro Per trentatré anni Quindici secoli prima Egli scende Alle piazze Infuocate Della città del sud Nella quale Al più tardi Il giorno prima In un grandioso Auto da fe A cui assistevano Il re La corte Cavalieri Cardinali E seducentissime Dame del seguito Ed era presente In una folla Innumerevole L'intera Siviglia Era stato arso In blocco Dal cardinale Grande inquisitore Un buon centinaio Di eretici Ad A maiorem Gloriam Dei Egli Appare in sordina Inavvertitamente Ed ecco che tutti Cosa strana Lo riconoscono Questo Potrebbe essere Uno dei luoghi Migliori Del poema Dove si vedesse Cioè In che modo Propriamente Lo riconoscono Spinti da una forza Irresistibile Il popolo Si protende A lui Lo circonda Gli s'addenza Intorno Lo segue In silenzio E gli passa Tra mezzo Con un lieve Sorriso Di infinita Pietà Un sole D'amore Arde nel suo cuore Te raggi di luce Di speranza E di potenza Fluiscono Dai suoi occhi E riversandosi Sugli uomini Fanno fremere D'amore Di rimando I loro cuori E gli tende le braccia Li benedice E dal contatto di lui Fossa anche appena Dei suoi vestimenti Emana una forza Isanatrice Dalla folla Ecco Gridare un vecchio Cieco Fin dall'infanzia Signore Guariscimi Così anch'io Ti vedrò Ed ecco Che una specie Di squama Scivola giù Dai suoi occhi E il cieco Lo vede La gente piange E bacia la terra Su cui egli cammina I bambini Gli gettano innanzi Dei fiori Cantano E inneggiano a lui Osanna E lui E proprio lui Ripetono tutti Dove essere lui Non può essere altri Che lui E gli si ferma All'ingresso Della cattedrale Di Siviglia Nel preciso momento In cui recano Al tempio Fra i pianti Una bianca Aperta cassettina Di bimbo La dentro Una bambinetta Di sette anni Unica figlia Di un maggiorente Della città Il cadaverino È tutto ricoperto Di fiori Egli Resusciterà La tua creatura Gridano Di tra la folla La madre piangente Uscito incontro Al morto Il titolare Della cattedrale Guarda attonito E aggrotta Le ciglia Ma ecco Pro rompere Il pianto Della madre Della morticina Essa Saggettata Ai piedi Di lui Se sei tu Resuscita La mia creatura Grida Tendendo a lui Le braccia La processione Si ferma La piccola cassa Viene deposta Sulla scalinata Ai suoi piedi Egli la guarda Con pietà E le sue labbra Piano Pronunciano Ancora una volta Talita cumi Fanciullina Svegliati La bambinetta Si solleva Nella cassa Si mette a sedere E si guarda intorno Sorridendo Stupita Con gli occhietti Spalancati Giro Giro Fra le mani Ha il mazzo Di rose bianche Con cui Stava adagiata Nella cassa La folla Tumultua Gridi S'inghiozzi Quando ecco Proprio in quell'istante Passar D'improvviso Presso la cattedrale Per la piazza Il cardinale In persona Il grande inquisitore È un vecchio Di quasi novant'anni Alto e dritto Col viso scarno E gli occhi Incavati Dai quali tuttavia Brilla ancora Come una favilla Lo sfolgorio Dello sguardo Oh Non ha indosso I sontuosi paramenti Cardinalizi In cui si pavoneggiava Ieri Dinanzi al popolo Mentre bruciavano I nemici Della fede di Roma No In questo momento Ha soltanto La sua vecchia Rozza tonaca Di frate Dietro A una certa distanza Lo seguono I foschi Quaudiutori E i suoi servi E la sacra guardia Egli si ferma Di fronte alla folla E osserva A distanza Ha tutto veduto Ha veduto Come han deposto La cassa Ai piedi di lui Ha veduto Come è risuscitata La fanciullina E il viso Gli si è rabbuiato A grotta Le canute Folte Sopra cilia E il suo sguardo S'accende Ed un fuoco Pieno di rancore Facendo col dito E ordina Alle guardie Che lo prendano Ed ecco Tanta è la sua potenza E a tal segno Il popolo Ormai assue fatto Sottomesso E pronto A obbedirgli Che immediatamente La folla Si apre A far passare Le guardie E queste Nel mortale silenzio Sopravvenuto di colpo Pongono le mani Su lui E lo conducono via La folla Istantaneamente Come un sol uomo Si curva Con le teste Fino a terra Dinnanzi al venerando Inquisitore Questi in silenzio Benedice il popolo E passa oltre Le guardie Conducono il prigioniero All'angusta Buia prigione A volte Dell'antico edificio Del sacro tribunale E lo rinchiudono lì La giornata Volge alla fine Sopravviene la cupa Calda Sivigliana notte Senza respiro L'aria Di lauro E di limone Odora Nel profondo Tenebrore S'apre d'improvviso La porta di ferro Della prigione E in persona Il vecchio Grande inquisitore Con una lampada Nella mano Lentamente Entra nel carcere E solo La porta dietro a lui Si richiude subito Si ferma presso la soglia E a lungo Per un minuto o due Fissa lo sguardo Nel viso di lui Alla fine Adagio S'appressa Posa la lampada Sul tavolo E gli dice Sai tu Sai tu Ma non ricevendo risposta S'affretta a soggiungere Non rispondere Taci E che cosa mai Potresti tu dire So fin troppo bene Che cosa diresti Ma tu non hai Neppure il diritto Di aggiungere qualcosa A quello che Già è stato detto Da te In precedenza Perché dunque Sei venuto A darci in paccio Già che tu Sei venuto A darci in paccio E sei il primo A saperlo Ma sai Di Che cosa Verrà Domani Io Non so Chi tu sia E non voglio Sapere Se sei tu O soltanto Un simulacro Di lui Ma domani stesso Io ti condannerò E ti brucerò Sul rogo Come il peggiore Degli eretici E quello stesso popolo Che oggi baciava I tuoi piedi Domani a un mio Semplice cenno Si precipiterà Ad accostare le braci Al rogo tuo Sai Tu questo Già Tu forse lo sai Soggiunge il vecchio In una intensa Riflessione Senza staccare Un istante Lo sguardo Dal proprio prigioniero Io non capisco bene Ive Di che cosa si tratti Sorriso agli oscia Che aveva ascoltato Fin qui Senza far parola E' semplicemente Una fantasia Sbrigliata O si tratta Di un errore Del vecchio Di non so quale Inaudito Qui pro quo Intentila un po' In quest'ultimo modo Scoppiò a ridere Ive Se già ti è viziato Tanto il realismo Contemporaneo Che non può tollerare Nulla di fantastico Sia per il cui pro quo Se così preferisci E' un fatto Tornò a ridere Che il vecchio Aveva 90 anni E da un pezzo Poteva dare in ciampanelle Con quella sua idea fissa Il prigioniero Del canto suo Poteva avere Un aspetto atto A colpirlo E poteva anche essere In fondo Un delirio puro e semplice Un'allucinazione Di un vecchio Novantenne Prossimo alla morte E più che mai Esaltato dall'auto Da fe della vigilia Con i suoi cento Eretici arsi vivi Ma questa è una questione Che a noi due Importa poco Qui pro quo Fantasia sbagliata Quel che importa qui E' che il vecchio Ha bisogno di esprimere Ciò che gli sta Nell'anima E finalmente viene Ad esprimere Tutto ciò Che in 90 anni Egli si è accumulato Dentro E dice ad alta voce Ciò che per il corso Di 90 anni Ha sempre taciuto E il prigioniero Anche egli Tace sempre Guarda all'altro E non pronuncia parola Ma appunto Così deve essere Per ogni buona Evenienza Di nuovo Si mise a ridere Ivan E' stato il vecchio Stesso a rinfacciargli Che egli Non ha diritto D'aggiungere nulla A ciò che già A suo tempo Fu detto Se tu badi bene E' proprio qui La caratteristica Del cattolicesimo romano Almeno per quanto Sembra a me Tutto Come a dire E' stato trasmesso Da te al papa E tutto quindi Si trova ora Nelle mani del papa Tu dunque adesso Puoi anche fare a meno Di venire O di impacciarci Finché non è tempo Se non altro In tal senso Non solo essi parlano Ma anche scrivono Almeno i gesuiti Ho letto io Coi miei occhi Di questa roba Nei loro libri Di teologia Hai tu forse Il diritto Di annunciarci Forse anche Uno solo dei misteri Di quel mondo Dal quale tu sei tornato Gli domanda Il mio vecchione E lui stesso Risponde per lui No Non ne hai il diritto Affinché nulla Si aggiunga A ciò che già A suo tempo E' stato detto E non venga tolta Agli uomini Quella libertà Sulla quale tu hai Tanto insistito Quando eri Su questa terra Qualsiasi cosa Tu annunciassi Di nuovo Inciderebbe Sulla libertà Di fede degli uomini Già che prenderebbe L'aspetto di un miracolo Mentre la libertà Della loro fede Era cara a te Sopra ogni altra cosa Fin da allora Un migliaio e mezzo D'anni or sono Non eri tu Che tanto spesso Allora dicevi Voglio rendervi liberi Ma ecco Tu hai veduto ora Codesti uomini liberi Commenta bruscamente Il vecchio Con pensosa ironia Già Questa è stata Una cosa Che ci è costata assai Continua E guarda lui Con severità Ma l'abbiamo condotta In porto Finalmente Nel nome tuo Per quindici secoli Ci siamo tormentati Con questa libertà Ma ora La è finita E finita da fondo Tu non ci credi Che sia finita da fondo Tu mi guardi Con dolcezza E non mi degni Neppure del tuo risentimento Ma sappi che ora E specialmente In questi momenti Codesta gente È persuasa Più che non sia Stata mai D'essere libera In pieno Mentre pure Con le proprie stesse mani E si hanno recato A noi La loro libertà E l'hanno umilmente Deposta ai tuoi piedi Ma questo L'abbiamo fatto Noi altri Era forse questo Che tu desideravi Questa La tua libertà Io di nuovo Non capisco Interruppe Aglioscia Il vecchio Ironizza E si fa beffe Nemmen per sogno Non fa anziché Scrivere a merito Proprio E dei suoi D'essere riusciti Una buona volta A soggiogare La libertà E di aver agito così Al fine di rendere Gli uomini felici Già che ora Soltanto E qui ben inteso Egli si riferisce All'inquisizione È divenuto possibile Provvedere Per la prima volta Alla felicità umana L'uomo è Costituzionalmente Un ribelle E forse I ribelli Possono mai Essere felici Tu fosti preavvisato A lui Dice il vecchio Tu non hai avuto Davvero Difetti Di preavvisi E di ammonimenti Ma tu Non hai dato ascolto Ai preavvisi Tu hai ricusato L'unica via Per cui era possibile Ordinare gli uomini Alla felicità Se non che Per buona ventura Quando sei ripartito Hai affidato Ogni cosa A noi Tu ci hai promesso Tu ci hai Sanzionato Con la tua parola Tu Ci hai concesso Il diritto Di legare E di sciogliere E certamente Non puoi neppure Pensare Di venire a toglierci Questo diritto Ora Perché dunque Sei venuto A darci in paccio Ma che cosa Vuol dire Non hai avuto Difetto Di preavvisi E di ammonimenti Domandò Gioscia Proprio qui Sta la cosa Più importante Che il vecchio Abbia bisogno Di esprimere Il terribile E ingegnoso Spirito Lo spirito Dell'autodistruzione E del non essere Continua il vecchio Il grande spirito Parlò con te Nel deserto E ci è stato Tramandato Nelle scritture Che egli ti avrebbe Tentato Fu proprio così Ed era forse Possibile Dir qualche cosa Di più veritiero Di ciò Che egli ti annunciò Nelle sue tre domande E che tu Rifiutasti E che nelle scritture Passa col nome Di tentazioni E pensare Che se mai È avvenuto Su questa terra Un autentico Formidabile miracolo Fu proprio quel giorno Il giorno Delle tre tentazioni Appunto Nel fatto Che potessero Aver luogo Quelle tre domande Si realizzò Un miracolo Se ci si potesse Immaginare Semplicemente Per ipotesi A modi esempio Che queste tre domande Nel terribile Spirito Fossero scancellate Senza traccia Di sui testi E che bisognasse Stabilirle di nuovo Di nuovo Escogitarle E formularle In modo da inserirle Ancora una volta Nelle scritture E all'uopo Si radunassero Tutti i sapienti Della terra Reggitori di stati Sommi sacerdoti Eruditi Filosofi E poeti E si dicesse loro Escogitate Formulate Formulate tre domande Ma tali che non solo Corrispondano Alla grandezza Dell'evento Ma esprimano Per giunta In tre parole In tre sole frasi umane Tutta la storia Avvenire del mondo E dell'umanità Che cosa pensi tu Che tutta la sapienza Della terra Riunita insieme Riuscirebbe a escogitare Qualcosa di paragonabile Per forza e profondità A quelle tre domande Che realmente Furon poste a te Quel giorno Dal possente E penetrante spirito Nel deserto Già A queste tre domande Già Al miracolo stesso Del loro manifestarsi Si può intendere Che si si trova di fronte Non già A una Labile intelligenza umana Ma un'intelligenza Eterna E assoluta Già che in queste tre domande E come riassunta In blocco E predetta Tutta la futura storia umana E sono rivelate Le tre forme tipiche In cui verranno a calarsi Tutte le irriducibili Contraddizioni storiche Della natura umana Sulla nostra terra Allora questo Non poteva per anche Riuscire così evidente Già che l'avvenire Era ignoto Ma ora I quindici secoli Sono passati Noi vediamo che tutto In queste tre domande È a tal segno Indovinato E predetto E a tal segno Se avverato Che aggiungervi O togliervi alcunché Non è più possibile Giudica dunque Tu stesso Chi fosse nel giusto Tu O colui Che allora Ti interrogò Rammenta La prima domanda Seppure non proprio Alla lettera Il suo significato È questo Tu vuoi andare Nel mondo E ci vai Con le mani vuote Con non so quale Promessa di libertà Che quelli Nella loro semplicità E nella loro Ingenita Sregolatezza Non possono neppur Concepire E ne hanno Timore e spavento Già che nulla mai Fu per l'uomo E per la società Umana Più insopportabile Della libertà Ma vedi Codeste pietre Per questo nudo E rovente Deserto Convertile in pani E dietro a te L'umanità correrà Come un branco di pecore Dignitosa e obbediente Se anche in continua trepidazione Che tu Ritragga la mano tua E vengano sospesi loro I tuoi pani Ma tu Non hai voluto Privare l'uomo Della libertà E hai rifiutato La proposta Già che Dove sarebbe La libertà Hai ragionato tu Se il consenso Fosse comperato Col pane Tu Hai ribattuto Che non solo di pane Vive l'uomo Ma sai anche Che il nome appunto Di questo pane terreno Insorgerà contro di te Lo spirito della terra E verrà a guerra Con te E ti vincerà E tutti lo seguiranno Gridando Chi può paragonarsi A questa fiera Essa ci ha dato Il fuoco rapito Al cielo Tu sai Che passeranno I secoli E l'umanità Proclamerà Per bocca Della sua sapienza E della sua scienza Che le male azioni Non esistono E quindi Non esiste peccato Ma ci sono Affamati E basta Prima sfamateli E poi Chiedete loro La virtù Ecco Che starà scritto Sulla bandiera Che brandiranno Contro di te E alla cui ombra Sarà distrutto Il tempio tuo Al posto Del tempio tuo Sarà innalzato Un nuovo edificio Sarà innalzata Di nuovo Una tremenda Torre di babele E sebbene Anche questa Non verrà condotta A termine Come quella Dall'ora Ma pur tuttavia Tu Avresti potuto Evitare Questa nuova torre E abbreviarti Mill'anni Le sofferenze Degli uomini Già che a noi Per l'appunto Torneranno Costoro Quando si saranno Tormentati Per mill'anni Intorno alla torre Allora essi Ci ricercheranno Sottoterra Nelle catacombe Dove ci saremo Nascosti Da che Noi saremo Di nuovo Perseguitati Ne posti a tortura Ci ritroveranno E alzeranno A noi l'invocazione Datici da mangiare Perché coloro Che ci han promesso Il fuoco del cielo Non ce l'hanno dato E allora Saremo noi A condurre A termine La loro torre Già che a termine La condurrà Chi darà da mangiare E da mangiare Lo daremo Noi solo In nome tuo E mentiremo Dicendo di farlo In tuo nome Oh Già mai Già mai Senza di noi Essi non riusciranno A sfamarsi Nessuna scienza Potrà dare loro Il pane Finché rimarranno Liberi Ma finirà Che essi Recheranno La libertà loro Ai piedi nostri E diranno a noi Magari fateci schiavi Ma dateci da mangiare Capiranno Alla fine Loro stessi Che libertà E pane terreno A sufficienza Per ciascuno Non sono concepibili Insieme Poiché Già mai Già mai Non sapranno farsi Le giuste parti Fra loro Si persuaderanno pure Che non potranno Mai essere liberi Perché sono deboli Piani di vizi Inconsistenti E sediziosi Tu hai promesso loro Il pane del cielo Ma ripeto ancora Che paragone Può esserci mai Agli occhi Della debole Eternamente viziosa Eternamente ignobile Schiatta Degli uomini Fra quello E il pane Della terra E se dietro a te In nome del pane Celeste Verranno le migliaia Le decine di migliaia Che ne sarà Dei milioni E delle decine Di milioni Di esseri Che non saranno Capaci di trascurare Il pane terreno Per quello Celeste O forse Ti soncare Soltanto le decine Di migliaia Dei grandi E dei forti Le rimanenti milioni Innumerevoli Come la sabbia Del mare Di quelli Che sono deboli Ma ti amano Non debono servire Che di materiale Per i grandi E per i forti No Noi Abbiamo cari Anche i deboli Essi sono viziosi E sediziosi Ma alla fine Saranno proprio loro Che diverranno obbedienti Essi si stupiranno Di noi E ci terranno In conto di dei In compenso del fatto Che trovandoci Alla loro testa Noi avremo consentito Ad abolire la libertà Che faceva loro paura E a porli sotto Il dominio nostro Tanto tremendo Finirà col sembrare Loro essere Liberi Ma noi diremo Che obbediamo a te E che dominiamo Nel nome tuo Noi le inganneremo Di nuovo Già che a te Non permetteremo più Di accostarti a noi E in questo inganno Consisterà La sofferenza nostra Già che noi Saremo costretti A mentire Ecco Che significava Quella prima domanda Nel deserto Ed ecco Che cosa hai rifiutato tu In nome di una libertà Che ponesti Al di sopra di tutto Ma intanto In quella domanda Stava racchiuso Un grande segreto Di questo mondo Accettando i pani Tu avresti risposto A quella universale E perpetua Angoscia umana Sia ad ogni uomo In particolare Sia dell'umanità Nel suo insieme Che si esprime Che si esprime nella domanda A chi Genufletterci Non c'è preoccupazione Più assillante E più tormentosa Per l'uomo Non appena rimanga libero Che quella di cercare Al più presto Qualcuno Innanzi al quale Genuflettersi Ma l'uomo Pretende di genuflettersi D'innanzi a ciò Che è ormai indiscutibile Talmente indiscutibile Che innanzi ad esso Tutti gli uomini In coro Acconsentono A una generale Genuflessione C'è che la preoccupazione Di queste misere creature Non consiste Solo nel cercare Qualche cosa Di fronte alla quale Io O un altro Qualunque Possiamo genufletterci Ma nel cercare Una cosa tale Che anche tutti gli altri Credano in essa E vi si genuflettano E anzi Più precisamente Tutti quanti insieme Appunto Questa esigenza Ad una genuflessione In comune E il più gran tormento Ad ogni uomo preso a sé E della umanità Nel suo insieme Fin dal principio Dei secoli Per bisogno Di questa generale Genuflessione Gli uomini Si sono massacrati L'un l'altro A colpi di spada Si sono creati Degli dei E si sono sfidati L'un l'altro Abbandonate i vostri dei E venite a genuflettervi Dinanzi ai nostri Altrimenti Morti a voi E agli dei vostri E così avverrà Fino alla fine del mondo E anche quando saranno Scomparsi dal mondo Gli stessi dei Non importa Cadranno in ginocchio Dinanzi agli idoli E tu sapevi Tu non potevi ignorare Questo fondamentale segreto Della natura umana Ma tu Hai rigettato L'unica Assoluta bandiera Che ti veniva proposta Per costringere tutti A genuflettersi Dinanzi a te E concordamente La bandiera Del pane terreno E l'hai rigettata In nome della libertà E del pane celeste Guarda ora Che altro hai fatto tu E sempre Di nuovo In nome della libertà Ti ripeto Che non c'è per l'uomo L'occupazione più ansiosa Che di trovare qualcuno A cui affidare Al più presto Quel dono Della libertà Col quale Quest'essere infelice Viene al mondo Ma si impossessa Della libertà Degli uomini Solo colui Che rende tranquille Le loro coscienze Col pane Ti veniva offerta Una bandiera superiore A ogni discordia Dagli il pane E l'uomo Si inginocchia Già che non c'è Nulla di più Incontestabile Del pane Ma se Nello stesso tempo Uno si impadronisce Della sua coscienza Indipendentemente Da te Oh Allora Egli sarà pronto Perfino a gettar via Il tuo pane E andrà presso A colui Che seduce La sua coscienza Qui Tu vedevi giusto Infatti Il segreto Dell'esistenza umana Non sta nel vivere Per vivere Ma nell'avere Un fine Per cui vivere Se non si prospetta In modo sicuro Un fine Per cui debba vivere L'uomo Non si rassegnerà A vivere E preferirà Annichilarsi Piuttosto che Rimaner sulla terra Anche se Tutti intorno Gli stessero pani E perdita d'occhio Questo è vero Ma che conseguenza N'è stata tratta Invece di prendere Possesso Della libertà Degli uomini Tu gliel'hai resa Ancora più grande E dunque Hai dimenticato Che la pace E magari la morte Sono all'uomo Più care Della libera scelta Nella conoscenza Nella conoscenza Del bene E del male Non c'è nulla Di più ammaliante Per l'uomo Che la libertà Della propria coscienza Ma non c'è nulla Del pari Di più tormentoso Ed ecco che Invece di solidi fondamenti Capaci di tranquillare La coscienza dell'uomo Una volta per sempre Tu Hai scelto Tutto ciò Che vedi più difforme Di più misterioso E di più indefinito Hai scelto Tutto ciò Che è superiore Alle forze Degli uomini E perciò Hai finito per agire Come se addirittura Non li amasse affatto E questo Chi? Colui che è venuto A dare per essi La vita sua Invece di prendere Possesso Della libertà umana Tu l'hai accresciuta E hai aggravato Con i suoi tormenti Il regno spirituale Dell'uomo Per l'eternità Tu hai voluto Il libero amore Dell'uomo Hai voluto Che liberamente Ti seguisse Attratto E soggiogato Da te Al posto Della solida Vecchia legge Con libero cuore L'uomo Doveva d'ora innanzi Decidere lui stesso Che cosa fosse bene E che cosa male Senza avere Innanzi a sé Altra guida Che la tua immagine Ma possibile mai Che tu non abbia pensato Che gli avrebbe Rigettato infine E addirittura contestato Sia la tua immagine Sia la tua verità Se si fosse Se si fosse trovato Ma ben altro E sapientissimo spirito E sapientissimo spirito Ti collocò sul pinnacolo Del tempio E ti disse Se vuoi sapere Se sei il figlio di Dio Gettati giù Poiché di lui Sta scritto E gli anzeli Lo afferreranno E lo sorreggeranno E non cadrà E non si farà E non si farà alcun male E così verrai a sapere Se tu sei il figlio di Dio E così darai a vedere Qual è la tua fede Nel padre tuo Tu Ascoltate queste parole Rifiutasti la proposta E non ti ci assoggettasti E non ti lanciasti giù Certamente Tu in quel frangente Agisti in modo superbo E splendido Vegno ad un Dio Ma gli uomini Ma questa debole schiatta Sediziosa Sono essi forse degli dèi Oh Tu comprendesti In quel momento Che facendo sia pure un passo Sia pure il minimo movimento Di lanciarti giù Immediatamente Tu avresti tentato il Signore E avresti perduto Tutta la fede Che avevi in Lui E ti saresti sfracellato Contro quella terra Che eri venuto a salvare Con gioia Dell'ingegnoso spirito Che ti aveva tentato Ma Ripeto Sono tanti Quelli come te E' possibile Che tu abbia Realmente potuto supporre Sia pure un istante Che anche gli uomini Fossero in grado Di sopportare Una simile tentazione E' forse costituita In modo La natura umana Che possa rifiutare Il miracolo E che nei momenti Tremendi della vita Nei momenti Più tremendi Dei più laceranti Miracolo Subito rifiuterà Dei miracoli Dei miracoli nuovi A modo suo Stavolta E finirà Col genuflettersi Dinanzi al miracolo Del ciarlatano Dinanzi al sortilegio Della ciana Fosse pure le mille volte Ribelle Eretico Del potente Che una volta per sempre Lo ha terrorizzato Ma anche qui Tu hai giudicato Troppo altamente Gli uomini Già che in fin dei conti Costoro sono degli schiavi Seppure con la costituzione Del ribelle Guardati attorno E giudica Ecco Sono passati Quindici secoli Va E osservali Ti hai sollevato Fino a te In fede mia L'uomo è costituzionalmente Più debole E più vile Che tu non lo ritenessi E ma è possibile Che gli adempia I tuoi voleri E allora anche tu Perché hai agito così Facendo tanta stima di lui Tu ti sei comportato Come se cessassi Di averne pietà Perché troppo In conseguenza Hai preteso da lui E questo Da parte di chi? Da parte di colui Che lo ha amato Più di se stesso Facendone minor stima Meno Avresti pure Preteso da lui E avresti agito In modo più vicino All'amore Già che più leggero Sarebbe stato Il suo fardello Egli è debole E vile Che cosa si nasconde In tutto questo Tumultuare Che fa ora Un po' dovunque Contro la nostra potestà E in questo Menar vanto Del suo Ribellarvisi Si tratta Ad un orgoglio Da bambino E da scolaretto Sono dei piccoli ragazzi Che fanno rivoluzione In classe E cacciano fuori Il maestro Ma verrà la fine Anche per l'ebbrezza Dei ragazzetti E questo Costerà loro salata Essi rovesceranno I templi E non deranno Di sangue La terra Ma arriveranno A capire Alla fine Questi sciocchi bambini Che seppure Sono dei ribelli Sono però Dei ribelli Di fiato corto Incapaci Di sostenere Il peso Della loro stessa Ribellione Grondanti Delle proprie Stupide lacrime Si confesseranno Alla fine Che chi li creò Ribelli Voleva senza dubbio Beffarsi di loro Diranno questo Con disperazione E le loro parole Saranno una bestemmia Per cui Diverranno Ancora più infelici Da che la natura umana Non tollera La bestemmia E presto o tardi Finisce sempre Col vendicarsene Su se stessa Cosicché Irrequietezza Rivolta In felicità Ecco Qual è ora Il destino Degli uomini Dopo che tu Hai affrontato Tanta sofferenza Per dar loro La libertà Il grande profeta tuo In visione E in allegoria Dice di aver veduto Tutti i compartecipi Della prima Lessurrezione E che ce n'erano In ragione Di dodicimila Per ciascuna generazione Ma se erano tanti Costor erano pur sempre Più che uomini Erano I dii Essi avevano Sopportato La tua croce Avevano sopportato Decine d'anni Di affamato E nudo deserto Nutrendosi Di locusta E di radici E sì Certamente Tu puoi con orgoglio Additarci questi figli Della libertà Del libero amore Del libero E splendido Sacrificio Di se stessi In nome tuo Ma tieni a mente Che costoro Erano in tutto Qualche migliaio Ed erano dei Ma tutti gli altri E che colpa Hanno tutti gli altri I deboli Se non sono stati capaci Di sopportare Quel che han sopportato I forti Che colpa Un'anima debole Se non è in grado Di accogliere in sé Doni tanto Tremendi E allora dunque Tu sei venuto Senz'altro Fra gli eletti E per gli eletti Ma se è così Qui c'è un mistero E non è Da noi Comprenderlo E se un mistero C'è Allora Anche noi Abbiamo il diritto Di predicare il mistero Ed insegnare Agli uomini Che non la libera La decisione dei loro cuori E ciò che importa E non l'amore Ma il mistero Al quale essi Hanno l'obbligo Di assoggettarsi ciecamente E addirittura Indipendentemente Dalla loro coscienza E appunto così Abbiamo fatto noi Noi abbiamo Emendato la tua gesta E le abbiamo dato Per fondamento Il miracolo Il mistero E l'autorità Gli uomini Si sono rallegrati Che di nuovo Li conducessero Come un gregge E che dai loro cuori Fosse stato tolto Finalmente Un dono tanto tremendo Che aveva arrecato Loro tanto tormento Abbiamo avuto ragione Di insegnare E di agire così Parla Non abbiamo forse Amato noi altri L'umanità Tanto umilmente Riconoscendo la sua impotenza Con tanto amore Alleggerendo il suo fardello E permettendo Alla debole sua natura Sia pure di peccare Ma col nostro permesso A che dunque Sei venuto ora Qui a darci in paccio E che vuoi tu Che in silenzio Intensamente Mi guardi Coi dolci occhi tuoi A dirati pure Non voglio io L'amor tuo Perché dal canto mio Non ti amo E che ragione Avrai di nascondere Qualcosa a te O che forse Non so con chi sto parlando Ciò che ho da dirti Già a te È tutto noto Io lo leggo Nei tuoi occhi E sarei io A nasconderti Il segreto nostro Probabilmente Tu vuoi appunto Sentirlo Dalle labbra mie Ascoltalo dunque Noi non siamo come te Siamo con lui Ecco il nostro segreto Già da gran tempo Noi non siamo con te Ma con lui Sono ormai otto secoli Sono precisamente Otto secoli Che noi abbiamo Preso da lui Ciò che tu Sdegnosamente rifiutasti Quell'ultimo dono Che lui ti offrì Mostrandoti tutti I regni della terra Noi abbiamo Preso da lui Roma E la spada di Cesare E abbiamo Proclamato di essere Noi soli I sovrani della terra I sovrani unici Seppure Finora Non siamo per anche Riusciti a realizzare In pieno Il nostro assunto Ma di chi è la colpa Il nostro assunto Si trova ancora Soltanto agli inizi Ma l'inizio c'è stato Ancora a lungo Se ne dovrà aspettare Il compimento E ancora molte sofferenze Patirà la terra Ma noi Raggiungeremo la meta E diverremo Cesari E allora sì Che provvederemo All'universale felicità Degli uomini Ma pensare che tu Avresti potuto Fin dall'ora Prender la spada Di Cesare Perché Tu rifiutasti Quest'ultimo dono Accettando Questo terzo consiglio Del possente spirito Tu avresti realizzato In pieno Tutto ciò Che l'uomo cerca Su questa terra E cioè Dinanzi a chi Genuflettersi A chi affidare La propria coscienza E in che modo Infine Riunirsi tutti In un indiscusso Comune e concorde Formicaio Già che l'esigenza Ad una unione universale È il terzo E ultimo Assillo Degli uomini Sempre l'umanità Nel suo insieme Ha sentito Un'aspirazione Precisa A darsi un assetto Che fosse universale Molti sono stati I popoli grandi Che hanno avuto Una grande storia Ma quanto più alto Sono saliti Codesti popoli Tanto più sono stati Infelici Già che con più forza Che agli altri Si è rivelata loro L'esigenza Ad un'unione universale Fra gli uomini I celebri conquistatori I Timur E i Gengis Khan Sono passati Come un turbina Sulla terra Aspirando a conquistare L'universo Ma anche loro Sempre in modo inconscio Esprimevano Quella stessa Profonda esigenza Propria dell'umanità Di un'unione Generale e universale Accettando il mondo E la porpora di Cesare Tu avresti fondato Un reame universale E avresti dato A tutto il mondo La pace Già che Chi mai può avere Il dominio degli uomini Meglio di coloro Che hanno il dominio Della loro coscienza E che hanno in mano Il pane loro E noi abbiamo appunto Preso la spada di Cesare E senza dubbio Prendendola Abbiamo rifiutato te E ci siamo messi Al seguito di lui Oh Ne passeranno ancora Dei secoli Nel bailam Della libera intelligenza Della scienza umana E dell'antropofagia Poiché avendo cominciato A edificare La torre di Babele Senza di noi Andranno a finire Con l'antropofagia Ma verrà pure un giorno Che la fiera S'appresserà a noi E si metterà A leccare I nostri piedi E ad annaffiarli Con le lacrime Sanguinolente Dei suoi occhi E noi Monteremo sulla fiera E innalzeremo la coppa E su questa Sarà scritto Mistero Ma allora E soltanto allora Sopraverrà Per gli uomini Il regno Della pace E della felicità Tu sei orgoglioso Dei tuoi eletti Ma con te Ti sono solo gli eletti Mentre noi Diamo la pace A tutti E non basta Quanti di questi eletti Quanti dei forti Che sarebbero Potuto diventare eletti Si sono stancati Alla fine Di aspettarti E hanno portato E continuano a portare Le loro forze In altri campi E finiscono Con levare Proprio contro te La loro libera bandiera Ma sei stato tu Che hai innalzato Con te sta bandiera Con noi altri Invece Tutti saranno felici E non continueranno più Né a ribellarsi Né a sterminarsi L'un l'altro Come nella tua libertà Per tutta la terra Oh Noi li convinceremo Che soltanto allora Li verranno liberi Quando rinunceranno Alla loro libertà Per noi E a noi Si sottometteranno E di fatto Saremo nella verità O mentiremo Loro stessi Si convinceranno Che avremo ragione noi Già che si ricorderanno A quali orrori Di schiavitù E di convulsioni sociali Li aveva condotti La libertà tua La libertà La libera intelligenza E la scienza Li avranno condotti In tali forteti E li avranno posti Dinanzi a tali prodigi E a tali insolubili misteri Che alcuni di essi Insofferenti E violenti Si saranno tolti Da sé La vita Altri insofferenti Ma deboli Si saranno Sterminati L'un l'altro E i rimanenti Deboli e infelici S'appresseranno Ai nostri piedi E inneggeranno A noi Si Voi avete ragione Voi soli Eravate in possesso Del mistero di lui E noi Facciamo ritorno a voi Salvateci Da noi stessi Naturalmente Ricevendo il pane Da noi Vedranno con chiarezza Che noi Toglieremo loro Il loro stesso pane Il frutto Del loro stesso lavoro Al fine di ridistribuirlo Appunto a loro Senza miracoli Di sorta Si avvedranno Che noi Non abbiamo tramutato Le pietre in pani Ma saranno in verità Anche più che del pane stesso Felici di riceverlo Dalle nostre mani Da che si ricorderanno Troppo bene Che prima Quando noi Non c'eravamo Il pane stesso Prodotto da loro Si tramutava In mano loro In tante pietre Mentre tornati a noi Le pietre stesse Nelle loro mani Si saranno tramutate In pani Troppo bene Sapranno apprezzare Che cosa significa Sottomettersi una volta Per sempre E finché gli uomini Non avranno capito Questo Saranno infelici Chi è stato Il principale artefice Di questa incomprensione Parla Chi ha scompigliato Il gregge Lo ha sparpagliato Per vie sconosciute Ma il gregge Di nuovo Si radunerà E di nuovo Si sottometterà E stavolta Per sempre Allora noi Gli daremo Una quieta Umile Felicità Una felicità Da esseri deboli Quali costituzionalmente Essi sono Noi li persuaderemo Alla fine A non essere orgogliosi Già che tu li hai Sollevati in alto E così hai insegnato Loro a inorgoglirsi Dimostreremo loro Che sono deboli Che non sono altro Che dei poveri bambini Ma che in compenso La felicità bambinesca È la più suave Di tutte Essi si faranno timidi E si avvezzeranno A girare i loro occhi A noi E a stringersi A noi tutti spaventati Come pulcini Alla chioccia Ad ogni movimento Che faranno Proveranno Un terrore di noi E insieme Un orgoglio Della potenza E dell'intelligenza Nostre Tanto grandi Da aver saputo Ammansire Un così indocile Greggio Di migliaia Di uomini Una pusillanime Trepidazione Dell'ira nostra Si impadronirà Di loro Le loro intelligenze Si intimidiranno I loro occhi Diverranno facili Alle lacrime Come quelli Dai bambini E delle donne Ma con altrettanta facilità A un nostro cenno Passeranno All'allegria E al riso Alla più limpida gioia E alle beate Canzoncine infantili Sì Noi li obbligheremo A lavorare Ma nelle ore Libere dal lavoro Daremo alla loro vita Un assetto Come un luoco infantile Con canzoni Da bambini Cori e danze Innocenti Oh Noi permetteremo Loro anche Il peccato Sono così Fragili E impotenti E loro ci vorranno Bene Come bambini Per il fatto Che noi Permetteremo Loro di peccare Noi diremo loro Che ogni peccato Sarà rimesso Se compiuto Col permesso Nostro E il permesso Di peccare Noi glielo Concederemo Perché li amiamo E il castigo Di questi peccati Ebbene Noi Ce lo assumeremo A nostro carico E loro ci adoreranno Come benefattori Che si sono accollati I peccati loro Di fronte a Dio Ed essi Non ci terranno Nascosto Assolutamente nulla Di loro stessi Noi Permetteremo Loro O proibiremo Di vivere Con le loro mogli E amanti Di avere O non avere figli Sempre regolandoci Sul loro grado Di docilità Ed essi Si sottometteranno A noi Lietamente E con gioia Perfino I più torturanti I segreti Della loro coscienza Tutto Tutto Porranno in mano A noi E noi Tutto risolveremo Ed essi Si affideranno Con gioia Alla decisione nostra Perché questa Li avrà liberati Dal grave affanno E dai tremendi Tormenti Che accompagnano Ora La decisione Libera e personale E tutti Saranno felici Tutti gli esseri A milioni Eccettuate Le centinaia Di migliaia Di quelli Che ne avranno Il governo Già che noi soli Noi Che dovremo Custodire il segreto Noi E nessun altro Saremo Infelici Ci saranno Migliaia Di milioni Di fanciulli Felici E centomila Martiri Che avranno Presa su di loro La maledizione E della conoscenza E di nuovo E di nuovo Sarai vittorioso Verrai con i tuoi Eletti Con i tuoi Orgogliosi E forti Ma noi diremo Che essi Han salvato Soltanto Se stessi Mentre noi Abbiamo salvato Tutti quanti Dicono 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 Che sarà Ricoperta Dobrobrio La meretrice Assisa Sulla fiera Che regge Fra le mani La coppa Del mistero Che di nuovo Si leveranno A tumulti I deboli Lacereranno La porpora Di lei E denuderanno Il suo Sordido Corpo Ma allora Io mi leverò E ti additerò Le migliaia Di milioni Di fanciulli Felici Ignali Del peccato E noi Che ci saremo Accollati I peccati Loro Per farli Felici Noi ci pianteremo Dinnanzi A te E diremo Condannaci Se puoi E se osi Sappi Che io Non ti temo Sappi Che anch'io Sono stato Nel deserto Anch'io Mi sono Nutrito Di locusta E di radici Anch'io Ho benedetto La libertà Con la quale Tu avevi Benedetto Gli uomini E anch'io Mi ero preparato A entrare Nel numero Degli eletti Tuoi Nel numero Dei capaci E dei forti Bramando Di compiere Il numero Ma io Ho aperto Gli occhi E non ho voluto Servir la follia Ho virato Di bordo E mi sono Aggregato Alla schiera Di quelli Che hanno Emendato La tua gesta Ho tirato Le spalle Agli orgogliosi E mi sono Rivolto Agli umili Per la felicità Di codesti umili Ciò che io Sto dicendo A te Si avvererà E il regno Nostro Sarà fondato Ti ripeto Domani stesso Tu vedrai Questo docile Greggia Come al mio Primo cenno Si lancerà Ad ammassare Le braci Le braci Ardenti Al rogo Tuo Al rogo Sul quale Ti farò Bruciare Per essere Venuto qui A darci Impaccio Già che Se mai c'è stato Uno che più D'ogni altro Ha meritato Il nostro rogo Questi sei tu Domani Ti farò Bruciare Ivan Tacque Sarà Calorato Parlando E aveva Parlato Con trasporto Ma quando Ebbe finito Di colpo Sorrise Agli oscia Che lo aveva Sempre ascoltato In silenzio E verso la fine In un'insolita Agitazione Aveva più volte Accennato A interrompere Il discorso Del fratello Ma Si era Visibilmente Frenato Improvviso Cominciò A parlare Come Gli scattasse Dentro Una molla Ma È una cosa Che non regge Esclamò Rossendo Il tuo poema È un'esaltazione Di Gesù E non già Una detrazione Come tu Avresti voluto E chi Persuaderai Per quanto Tocca la libertà Come se così Così Bisognasse Intenderla Ben altra La concezione Della chiesa Ortodossa È Roma Questa E non tutto Di Roma È la parte Falsa Sono gli esponenti Peggiori del Cattolicesimo Gli inquisitori Gesuiti E poi Non può assolutamente Esistere Un personaggio Fantastico Della risma Del tuo inquisitore Che roba sono Questi peccati Degli uomini Presi su di sé Che sono Questi portatori Del mistero Che prendono Su di sé Una specie Di maledizione Per la felicità Degli uomini Quando mai Si sono visti Si sa Dei Gesuiti Se ne dicono Tante brutte cose Ma essi sono Forse come Nel tuo poema Non sono davvero così Sono tutt'altra cosa Sono semplicemente L'esercito Che deve conquistare A Roma Il futuro impero Su tutta la terra Con il romano Pontefice alla testa Ecco l'ideale Loro Ma senza tanti segreti Nei nobili tristezze Il più semplice Desiderio Di potenza Di crassi Beni terrestri Di asservimento Una fattispecie Di nuova servitù Della gleba In cui essi Avrebbero il posto Dei proprietari Terrieri Ecco tutto Quello che vogliono Loro Non credono Neppure in Dio Probabilmente Il tuo Vicitore martire È una fantasia Nient'altro Ma Aspetta Aspetta un momento Rise Ivan Come ti sei riscaldato Una fantasia Dici tu Ma sia pure Innegabilmente È una fantasia Ma Permetti però Davvero tu credi Che tutto questo Movimento cattolico Degli ultimi secoli Non si riduca Realmente A nient'altro Che a un desiderio Di potenza Miranti unicamente Ai beni più crassi Sarà forse Padre Paisì Che ti insegna così No no Al contrario Padre Paisì Ne ha parlato Anzi Una volta In modo Non troppo dissimile Da te Ma ben inteso Non era mica La stessa cosa Era tutt'altro Si riprese Bruscamente Agli oscia Preziosa testimonianza In ogni modo A dispetto del tuo Era tutt'altro Io ti domando Semplicemente Per quale ragione I tuoi gesuiti E inquisitori Dovrebbero essersi Congregati insieme Senz'altra mira Che di bassi Beni materiali Per quale ragione Fra essi Non potrebbe trovarsi Neppure un martire Assillato da una Nobile afflizione E pieno d'amore Per gli uomini Vedi Supponi Che ce ne sia Almeno uno Fra tutti quelli Che bramano Esclusivamente Beni materiali E fangosi Ce ne sia Almeno uno Come il vecchio Inquisitore Che abbia mangiato Anche lui Le radici nel deserto Che si sia accanito A domare la propria carne Per farsi libero E perfetto Ma intanto Non abbia cessato Un istante Di amare gli uomini Ed improvviso Si sia riscosso E abbia capito Che non è gran cosa La beatitudine morale Di toccare La perfezione Del volere E nello stesso tempo Che si debba persuadere Che milioni Di altre creature Di Dio Non rimangono Al mondo Che per essere beffate Che non mai Saranno In grado Di tenersi All'altezza Della loro libertà Che da simili Miserivoli Ribelli Non sarà mai Che escano I giganti Necessari Al compimento Della torre E che non Per questa razza D'ocche Il grande idealista Aveva sognato La sua armonia Una volta Compreso questo Il nostro uomo Ha fatto dietro front E si è schierato Con le persone intelligenti Forse che questo Non è potuto accadere Con chi si è schierato Con quali persone intelligenti Quasi con rabbia Proruppi agli oscia Non c'è neppure l'ombra In quelli là Di questa grande intelligenza E neppure l'ombra Di tutti questi misteri E segreti Non ci sarà altro Piuttosto Che nella miscredenza Ecco In che consiste Tutto il loro segreto Il tuo inquisitore Non crede in Dio Ecco In che consiste Tutto il suo segreto Fosse pure così Finalmente Ci ha indovinato E infatti Così è Infatti Sta qui Tutto il segreto Ma che forse Non è pur questa Una sofferenza Almeno per un uomo Come il nostro Che ha immolato Tutta la sua vita A una prova eroica Nel deserto E non è guarito Dall'amore per l'umanità Al tramonto Dei suoi giorni Egli acquista La chiara persuasione Che soltanto I consigli Del grande E tremendo spirito Potrebbe Alla meno peggio Sistemare In un assetto Decente I deboli rivoltosi Incompiute creature Sperimentali Create per beffa Ed ecco Che convintosi Di questo Egli vede Che è necessario Andare nel senso Indicato Dal penetrante spirito Dal tremendo spirito Della morte E della distruzione E quindi accettare La menzogna E l'inganno E condurre gli uomini Scientemente Alla morte All'annientamento E di pari passo Ingannarli Per tutto il cammino Di modo che essi Non si accorgano affatto Dove vengano condotti E perlomeno Mentre sono in cammino Questi miseri ciechi Si considerino Felici E tieni ben presente Che l'inganno È fatto in nome di colui Nell'ideale del quale Il vecchio Ha così appassionatamente Creduto Per tutta la vita E poi questa Non è infelicità E posto che almeno Un uomo siffatto Si trovasse alla testa Di tutta questa armata Che brama di potere Senz'altro mira Che nei beni più bassi Ebbene Non ne basterebbe Uno solo Perché si avesse La tragedia Non solo Ma basterebbe Sia pure un uomo siffatto Che si trovasse Ai posti di comando Perché si ravvisasse Finalmente Il vero pensiero Conduttore Di tutta l'organizzazione Di Roma Con tutte le sue armate E i suoi gesuiti Il pensiero più intimo Di cotesta organizzazione Io ti dico francamente Che ho la ferma convinzione Che questo tipo Di uomo solitario Non deve essere Mai venuto meno Fra coloro Che si trovano Alla testa Del movimento Chissà Perfino Tra i pontefici romani Possono essere capitati Questi uomini solitari E chissà Che questo vecchio maledetto Che con tanta caparbia E in maniera Così singolare Amava l'umanità Non sussista Anche attualmente Sotto forma Ad una numerosa Congrega Di simili vecchi Solitari E non già accidentalmente Ma come una setta Determinata Come una lega occulta Già da gran tempo Costituita Per il mantenimento Del segreto Da preservare Nascosto Agli infelici Ai deboli Allo scopo Di farli felici C'è di sicuro Questo E anzi Bisogna che per forza Ci sia Mi fa capolino L'idea Che perfino La massoneria Abbia appunto A suo fondamento Qualcosa di simile A questo segreto E che sia questo Il motivo Per cui i cattolici Hanno tanto In odio I massoni Perché Vedono in essi Dei concorrenti Un frantumarsi Dell'unicità Della loro idea Mentre unico Dovrebbe essere Il gregge E unico Il pastore Del resto poi Prendendo le difese Del mio pensiero Io faccio La figura Di un autore Che non sopporti La tua critica Basti di questo Tu forse Non sei appunto Che un massone Sfuggi di improvviso Dagli oscia Tu non credi In Dio Soggiunse quindi Ma già in tono Di infinita amarezza Aveva Oltretutto L'impressione Che il fratello Lo guardasse Con sarcasmo E in che modo Finisce il tuo poema Domandò Un tratto Con lo sguardo A terra O forse È già finito così Io volevo Finirlo In questo modo Quando l'inquisitore Ha terminato Rimane per un tratto Di tempo In attesa Che il prigioniero Gli risponda Il silenzio Di lui Gli riesce Gravoso Ha osservato Come finora L'incatenato Si è restato In ascolto Col penetrante E pacato Sguardo Fisso Negli occhi Suoi Senza desiderare Evidentemente Di ribattergli Nulla Al vecchio Piacerebbe Che quello Gli dicesse Qualche cosa Forse anche Qualche cosa Di amaro Di tremendo Ma Egli di colpo In silenzio Si appressa Il vecchio E lievemente Lo bacia Sulle esanguilabbra Di novantenne Ecco tutta la risposta Il vecchio sussulta Un fremito Contrae gli angoli Delle sue labbra Si dirige alla porta L'apre E gli dice Va E non venire più Non venire più A nessun costo Mai Mai più E lo fa scivolare Verso gli oscuri Meandri Della città Il prigioniero Si dilegua E il vecchio Quel bacio Gli brucia in cuore Ma il vecchio Rimane fisso Nell'idea di prima E tu con lui Tu ugualmente Con un accento Di dolore Esclamò agli osce Ivan Ruppe a ridere Ma sai Non si tratta Che di una pappolata Agli osce mio Non si tratta Che dell'insulso Poema D'un insulso Studente Che non ha mai Messo in carta Due versi Perché tu la prendi Tanto sul serio Non penserai mica Che adesso Io voglio andarmene Dritto dritto Là dai gesuiti Per mettermi Nella congrega Di quelli intenti A demandarle gesta Di lui Oh signore Mi importa tanto Di tutto questo Te l'ho già detto Mi pare Ma contento Di tirar là Fino ai trent'anni E poi Giù la coppa Al suolo E le gemmette Vischiose E i cari sepolcri E l'azzurro del cielo E la donna amata Come farai A vivere Che cosa ti darà La forza di amarli Dolorosamente Proruppi Agiosha Con simile inferno Nel petto Nel cervello Ti pare una cosa Possibile No Senza dubbio Tu parli Per andare Ad aggregarti A quelli E se così Non fosse Tu ti ucciderai Che non potrai Resistere C'è una forza Che resisterà A tutto Già freddamente Berfardo Esclamò Ivan Quale forza Quella dei Karamazov La forza Della bassezza Karamazoviana Ossia Affogare Nella dissolutezza Affogare L'anima Nella corruzione E questo E questo Magari anche questo Soltanto che Fino ai trent'anni Forse riuscirò A sfuggirvi E quando poi Sarò a quel punto Ma come Riuscirai a sfuggirvi Che cosa ti darà La forza Di sfuggirvi E' una cosa impossibile Quei pensieri Che hai Da capo Alla maniera Di Karamazov Nel senso allora Che tutto è permesso Tutto è permesso E' questo che intendi E' questo Ivan saciliò Ed improvviso In modo un po' strano Impallidì Ah Tu vieni a ribadirmi La frasetta di ieri Che ha tanto ferito Miusov E che tanto ingenuamente Nostro fratello Dimitri E' saltato su A commentare Contrasse le labbra In un visolino Sì Vada pure Tutto è permesso Da che ormai La parola è stata detta Non la ritratto E anche la redenzione Del nostro mitia Non è mica male Aiosha in silenzio Lo fissava Io fratello Accingendomi a partire Pensavo che in tutto il mondo Avesse almeno te Con inattesa Appassionatezza Esclamò A bruciapelo Ivan Ma ormai Ma vedo che anche nel tuo cuore Per me non c'è posto Caro il mio Una coreta La formula Tutto è permesso Io Non la rifiuto E perciò ecco che tu rifiuti me Non è vero Non è vero che è così Aiosha La forza di guardare Alle gemmette vischiose Potrò amarle soltanto Ricordandomi di te Mi sarà sufficiente Che ecco In un angolo del mondo Ci sia tu E il vivere Non riuscirà A venermi a nausea È sufficiente Questo per te Se ti pare Prendila pure Per una dichiarazione D'amore Ma adesso Tu a destra Io a sinistra E basta così Mi intendi? Basta così Voglio dire che seppure domani Io non partissi Credo però Che partirò senz'altro E noi Di nuovo Avessimo in qualche modo A rincontrarci Ormai Di tutti questi argomenti Tu non mi farai più parola Te ne prego vivamente E sul conto di Dimitri Ugualmente Te ne prego in modo particolare Non farmi mai più Il minimo cenno Incalzò bruscamente Esasperato Tutto ormai È esaurito Tutto è stato detto E ridetto Non è vero? E a te Dal canto mio Io pure farò in compenso Una promessa Quando A trent'anni Mi assalirà la voglia Di frantumare La coppa al suolo Allora Dovunque tu ti trovassi Io verrò ancora una volta A discorrere con te Dovessi anche venire dall'America Sappilo bene Proprio apposta Verrò Sarà assai interessante Vedere un po' anche di te Come sarai diventato A quell'epoca Come vedi È una promessa Abbastanza solenne E realmente sarà È per sette anni Per dieci Che noi ora Ci stiamo Accomiatando Bah Adesso Avviati dal tuo Pater Seraficus Già che quello Sta per morire Morrà Mentre tu non ci sei E allora Peggio che mai Caro mio Te la prenderai con me Che t'ho trattenuto qui Arrivederci Baciami ancora una volta Ecco Così E va Bruscamente Ivan Voltò le spalle Se ne andò Per la strada sua Senza rigirarsi più Fu qualche cosa Di simile a quando Dimitri Iarsera Aveva lasciato Agiosha Benché Iarsera Le circostanze Fossero molto Diverse Questo strano sentimento Traversò come una freccia Nella mente afflitta Di Agiosha Afflitta e dolorante In questi istanti Un pochino S'attardò lì Seguendo con lo sguardo Il fratello E a un tratto Gli venne fatto D'accorsarsi Che Ivan camminava Con un'andatura Ondeggiante E che la spalla Destra di lui A guardarla così Da dietro Sembrava più bassa Della sinistra Mai Prima d'oggi Si era accorto D'una cosa simile Ma di colpo Voltò anche lui Le spalle E quasi di corsa Serviò il convento Il crepuscolo Era già inoltrato E lui sentiva Una specie di terrore Qualcosa gli cresceva Nell'intimo Diverso dal solito Di cui non avrebbe Saputo rendersi conto Si era levato di nuovo Come iarsera Il vento E i pini centenari Cupamente Gli stormivano intorno Quando entrò Nel boschetto Dell'asceterio Andava quasi di corsa Pater Seraficus E' un nome Che ha preso Da qualche libro Di dove mai Palenoa D'aglioscia Ivan Povero Ivan E quando ora Ti rivedrò Ecco l'eremo Signore Si si Se egli qui E' il pater Seraficus Ed egli mi salverà Da lui E per sempre In seguito Aglioscia Ebbe a ripensare Più volte Con grande stupore Come avesse potuto Tutto a un tratto Dopo essersi Separato da Ivan Dimenticare Dimenticare così Totalmente Il fratello Dimitri Che pure al mattino Poche ore fa S'era proposto Di trovare A ogni costo A rischio Magari Di non tornare Per stanotte Al convento Dimenticare Dimenticare Di non procent ci Di nonności Di nonds Dei un certino Che Para Di non marginND Di non Di non Di Grazie a tutti